Tutta la bontà della natura e del nostro lavoro la sentirai anche tu è racchiusa nei pisellini primavera i più piccoli, teneri e dolci per chi surgelati appena raccolti proprio come piacciono a noi di Findus e a te Pisellini Primavera Findus il sapore ci rende unici Grazie a tutti